Stalattite In una grotta una stalattite narra, goccia, goccia la sua storia. La goccia cade dovunque, sulle vipere nascoste, sulle spine e sulle rose, sui turisti e sulle brutali inondazioni, sulle piante velenose e di alimento, sulle carezze e sui tormenti, sulle brezze nei cieli sereni, sulle gioie del bene e le insidie del male. Cade sui desideri purissimi che uniscono due giovani corpi e su un padre che sfoga la sua brama bestiale nel grembo di una debole figlia. La goccia si sparge dovunque, sulle donne incinte che fuggono il coltello di chi alle prime incarnazioni umane, sui vasti deserti delle coscienze e sulle vette dei mistici. Ma alla fine, la goccia che cosa vuole scoprire? La goccia affaticata vuole scoprire l'assoluto.